La rinchi di un paradigme, andiamo! Montagne che rosse non sono, cavalli di legno senza reti, a un po' di nero delle bozzi, che trova le ababri tutte macchie. Montagne che rosse non sono, cavalli di legno senza reti, a un po' di nero delle bozzi, che trova le ababri tutte macchie. E la donna che non è barbuta, è prevedibile l'uro del mago, l'organo che in oro non è mai, e ti rassegno che non vinci mai. E, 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 e poi l'ultima canzone più recente, è quella che i banchi la scontro, sull'assinente di la mente, scontro i banchi e scosse le note. E allora popolo, popolo avanti, è arrivato il fine settimana. E allora popolo, eh, popolo avanti, è arrivato il fine settimana. la musica è andata, è cambiato, è arrivato il fine settimana come ... La musica è tornata nella feste, guarda mai, quella sera risata, quella musica è andata Ma è stata una roba che risale, andiamo signori, più di un paradigme, prego, ma prego signora, ma certo e soprattutto per i bambini più di un paradigme, per i bambini che imparano caramelli sotto il filato e soprattutto niente, passeggiatine nel buio di un uomo. Piangi signora, piangi piccolino, non devi piangere pretinetti, ci avrai tutta la vita per piangere, ti verrà tanta disperazione in corpo che ti cascheranno pure gli occhi e anche qualcos'altro se una sbagliata libera. E che gli ho detto signora? Commissario, è certo che li ho visti, e chi non li ha visti? Sono arrivati, hanno giocato a tirassegno, hanno vinto, hanno vinto, lui diceva, ma Materoni vieni via, vieni via, lei diceva, no, metto il giro, si è fatta la bottiglia, la staccavano più, attaccata, e allora lui ha detto, Materoni, basta, macchine d'ascolto. Eccomissario, macchine d'ascolto, la violenza tra gioco, tutto all'arco pariano delle passioni, e allora lui ha detto, allora si, macchine d'ascolto. E allora signori, andiamo, macchine avanti. E allora signori, andiamo, macchine avanti. Dobbiamo riprendersi, come c'è la piove. lei mi ha cominciato il gran taziatone